da una parte un bicchiere, un banalissimo bicchiere di vetro, e da una parte uno dei nostri calici. Il Made in China, il male oscuro della crisi di Murano. Dopo tanti anni di esperienza si può diventare maestro, ma artista si nasce. Soddisfazione che sto creando qualcosa di nuovo sempre, perché non mi abbasso mai, sì, a fare quello che facevo una volta. Viene contraddistinto da questo generico bollino in cui c'è scritto Made in Murano. La contraffazione può veramente danneggiare un mercato come il vostro? Può danneggiarlo sicuramente, perché comunque sono scomparse tante produzioni proprio perché è arrivata la concorrenza sleale, e quindi non essendoci chiarezza nel prodotto, nella vendita. La crisi si sente? Molto. Se ci guardiamo intorno non c'è molto da sorridere. Il Nord-Est si piega ai venti di crisi che soffiano sul Made in Italy, motivazione riconducibile a politica, sistema bancario e, aggiungiamo, la contraffazione. Prodotti che sono la storia del nostro paese vengono realizzati soprattutto in Cina e venduti nel nostro paese spacciandoli per prodotti italiani. A Murano si difendono come possono. Cosa posso dire a un consumatore finale? Che un oggetto a pochi euro, a 2 euro, a 5 euro, a 6 euro, non potrà mai essere un oggetto che è prodotto a Murano. Il vetro non l'ha mai tradito? Il vetro mi tradisce. Quando faccio una cosa, poi il giorno dopo viene solo a pezzi, però mi tradisce. Io devo capire perché mi ha tradito. Il nostro riporta il bollino vetro artistico di Murano, che è il bollino che a noi è dato in concessione dalla Regione Veneto. Eppure i commercianti non pubblicizzano abbastanza che gli oggetti esposti non sono nati a Murano. Non si può filmare. Sicuramente un senso di amarezza, perché un po' svilente per l'immagine anche della città. Gli oggetti che ha qui sono tutti di Murano? Io ho il cartello fuori, sono tutti di Murano e sono tutti segnati col nome del maestro, hanno i marchi, i bollini, tutti quanti. Quindi attenzione a ciò che acquistate, non basta che l'oggetto sia di vetro per essere di Murano.